Per mettere a posto questo cesso Così è bellissima, non l'abbiamo in cazzo Così non vi fa più cazzo Dove? Non la devi mettere sulle lacce, non la devi mettere sul fasco Così stai in là Guarda dallo secco Così? Così stai in là Ancora in là, ma no No, vai in là Spara così Ah, e che cazzo Ancora l'altro po' Così ancora in quadratà, in quadratà Così forse la terra Sul fasco, sulle lacce con la mano Oh, lo sai quanto costa sto pirulino per incollarlo al casco? Sono 20 euro più spedizione Oh sì Porto dio, un pezzo di plastica Ho già appena preso la batteria per la videocamera Altri 20 euro Porto dio Io 20 euro per volta per un po' vado a vendere il culo Questa è la tua Questa è una scuola Questa è una scuola Questa è una scuola Questa è un po' vado a vendere il culo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.